Lo vedi quel bagno? Jim Morrison è svenuto là dentro e io ero sotto di lui. Sono una leggenda da queste parti? Sono io, Suzette! Jim Morrison è un fantasma e anche tu. Sei licenziata? Che voglio fare, Felix? A trovare una vecchia nuca? Venite a fare la fotografia, mamma e papà. Appena mi vedrà, lei volerà tutto e... e faremo festa. Suzette, che sei venuta a fare qui? Non sei felice di vedermi? Vinnie, dai! Non mi chiamare Vinnie, nessuno mi chiama così. Io mi chiamo Lavinia. La-la-la-la-la-Vinia? Non mi vergogno del mio passato e non me ne vado in giro a far finta che non sia mai successo. Le persone cambiano, Suzette. Io non posso più essere la persona che ero, perché la persona che ero non è la persona che sono. Vinnie, ti stai mandando da sola a fa... Fuori, fuori, fuori dalla mia cucina! Questo ti fa proprio impazzire. Che cosa avete in comune voi due? Andavamo a qualche concerto insieme. Mamma ha i concerti sotto il palco, con tutti i capelli a posto. Forza ragazzi, andiamo, si fa tardi. Ti comporti in modo un po' strano, Lavinia. Tu non hai neanche la più pallida idea di quanto io possa essere strana. Vogliamo sapere di nostra madre? Era mitica. Che vuoi dire? Faceva sesso? E non hai andata fuori di testa? Io vorrei uscire, ma tutto quello che ho è beige. Allora, è fico! Fox Searchlight Pictures presenta... Che vuoi fare a parte venire qui e distruggere la nostra famiglia? Il premio Oscar Goldione. Siete due bambine iniziate! Cos'è questo? Un portabanane. Oh, non ce l'hanno mica tutti un portabanane. Il premio Oscar Susan Sarandon. Io sono dello stesso colore degli uffici della motorizzazione. Tu sembri un fiore. E il premio Oscar Jeffrey Rush. Non voglio fare sesso. E quanto non fai sesso, Henry? Da dieci anni. Dieci anni? Allora, adesso che facciamo? Tutto quello che vuoi. Due amiche esplosive. Giussette e io seguivamo i musicisti. Tu eri una gruppa? Sì. Che vuoi dire? Che andavi all'altro... Quei musicisti rock. Musicisti rock? E con qualche attrezzista. E con qualche attrezzista. Mamma, dove sei? Ciao, tesoro. Ciao, tesoro.